Ciao ragazzi, guarda che roba ragazzi, guarda che roba. Hotel Miramonte. Questi qua è buono, eh. Se viene da Torino, trova un bello posto per stare 2, 3, 4, 5, 6 notti, 7. Guarda che roba ragazzi. Miramonte, a Piazza Derna. Piazza Derna nella rotonda della Corso Giulio. Guarda che roba. C'è Puma, c'è tutto. Supermercato. Guarda che roba, ragazzi. Guarda che roba. Facciamo una tour per conoscere la Corso Giulio. Ok? Iscriviti nel TikTok. Guarda che roba, ragazzi. Bello, bello posto. Guarda che roba. C'è anche un giardino, un parco per andare là Corso Giulio. Guarda ragazzi, che roba, che roba. Eh? Hotel Miramonte. Guarda che roba ragazzi.